Il Napoli vince la Coppa Asiatica, grandissimi, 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 hanno vinto Grande Napoli Grande Cirone Ferrara Napoli batte l'Atletico Madrini in finale di Coppa di Campione Asiatica Il Napoli magica, carecca Maradona Le Mau Dai, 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 alzala quella bellissima Coppa, alzala, grande Napoli, grande, grande Napoli Grandissimo Napoli, grandissimo Grande Napoli, grande Grande Maradona, il Pipe d'Oro Grande Cirone Ferrara